Forza. Ok. Se non la fai non torni a casa, eh? Ok. Ragazzi, bicipiti in pump. 200 euro. Se mi stacchi da terra questo manubrio. 1, 2, 3, forza, 4 e 5. L'ultima. Ok. Stop. Resta connesso, tieniti forte. Vamos, lo, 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 lo. Lollo Mazzini. So we have great time. Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video, benvenuti in un nuovo episodio di Sposto Ghisa con, e oggi qui alla Kings Gym, ringraziamo i ragazzi che ci hanno ospitato, sposterò Ghisa con Leonardo Buonuomo. Grande Leo. Abbiamo appena finito come al solito di fare la nostra chiacchierata muscolosa e adesso lascio dire a te cosa facciamo. Allora, io oggi voglio metterti alla prova facendo un bel arm day. Quindi, Armello. visto che io ho le braccia carenti, devo un pochino stimolare. Vedo. Ho bisogno di fare un richiamino, ok? Ne approfitto per allenarmi con te. Ci alleneremo con intelligenza, quindi con un approccio ovviamente sensato, però dando la giusta intensità, cioè bisogna un po' soffrire. Io so che tu sei partito dall'old school, adesso applichi un po' di new school, Sì, diciamo, sì. hai un compromesso di tutto ciò all'interno Sì. del tuo bagaglio culturale dell'allenamento, mettiamolo in pratica. Oh, vai. Cosa facciamo così, giusto per infarire? Allora, io partirei con i bicipiti, ok? Farei un pressure curl al macchinario e ti spiego perché quel macchinario è più vantaggioso rispetto al manubrio, Ok, quello che ti faccio vedere adesso per via del... te lo spiego dopo, dai. meglio. Nel dettaglio. Andiamo dritti, ragazzi. Dai. Fuego. Ok ragazzi, primo esercizio mi dicevi pressure curl, pressure curl, o Scott Machine, possiamo dire. Sì. Col macchinario, quindi utilizzeremo appunto questo macchinario che è molto interessante. Ti spiego. Vai. Mi piace farlo unilaterale, quindi singolo. Ah, Allora, perché io adoro fare al macchinario questo esercizio? Perché sei molto molto stabile. Il macchinario è interessante perché in questo punto abbiamo non tantissima tensione. Man mano che saliamo la tensione va a aumentare. Quindi questo tipo di movimento, ok, con questo macchinario è leggermente più sicuro rispetto che al manubrio. Perché? Perché qui abbiamo l'overo che non ti dico è parallelo ma quasi al terreno. chiaro. Quindi quando siamo in questo punto col manubrio abbiamo il punto dove abbiamo tantissima tensione, ok? Perché utilizziamo il manubrio, che appunto la forza di gravità agisce in questo modo, e appunto la tensione è molto sul bicipite. Non ti dico che ci strappiamo, ma il rischio è leggermente maggiore. Sappiamo tutti che il pressure curl, se non sei condizionato, Può essere rischioso. può essere rischioso. Ecco, con questo macchinario abbiamo leggermente meno tensione qua, qui aumenta un pochino, ok? Come vedi il carico come tende ad avvicinarsi Certo. a noi e qui si allontana Certo. un po'? Ecco, questo macchinario è vantaggioso per questo motivo. Partiamo? Serie rep? Facciamo Schema? 2-3 serie. Io ti propongo 3 serie. 3 serie, Andiamo, ok? andiamo. Anche perché mi dicevi che comunque il volume lo tieni basso. Volume medio. Io farei un 5 serie allenanti per i bicipiti e 5 per i tricipiti. Totali, ok? perfetto. Totali in questo allenamento, perché ovviamente tanto questi muscoli li avrei coinvolti in Dorso altri, sì, e petto. poi magari li hai già allenati l'altro ieri, per offerto, quindi io non voglio rischiare di farti male visto già l'infiammazione in corso. Meglio ragazzi. Vedete ragazzi come comunque in ogni caso è solo il muscolo target che va a contrarsi, il resto è tutto completamente E il stabile. vantaggio di questa panca è questo. Ok. Mi stai di braccio, eh? Tutto. Ok. Devi senti lo stretch? Lo senti, la tensione viene leggermente scaricata, ma c'è ancora.
E non è fastidiosa. Bello. Fallo vedere. Altre due? Forza. Un'altra? Un'altra. Forza. Io ne vedo altre due. Io ne vedo altre due. Su. Un'altra, un'altra. Forza, forza, forza. Allunga, allunga, allunga. Sali, sali. Tutto quello che hai. Tutto, tutto. Bello. Guardate ragazzi come arriva fino in fondo per sfruttare l'allungamento. Vai, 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 vai. Un'altra, eh? Controlla, controlla. Un'altra. Via. Up, up. Bella, Leo. Sì. Dove l'hai comprato? Sono i pasti di Food to Train. Ce l'hai, eh? Ce l'hai un'altra? Ce l'hai un'altra? Tutto quello che hai. Forza! Ok. Allora, abbiamo fatto questo fantastico esercizio, questo fantastico macchinario. Adesso voglio proporti un esercizio che non conosci. Ok. E te lo voglio proporre così magari anche voi da casa potete imparare qualcosa. Interessante, Si vai. chiama Potty Curl. Non lo conosco, ragazzi. Cazzo di esercizio. Esiste, ragazzi. Esiste. Esiste. Ed è anche molto carino perché è molto stabile. Il focus non è l'allungamento, quindi tutti i ragazzi science based mi infameranno. Però anche se facciamo ogni tanto esercizio con focus in accorciamento, Ben venga, tu sfondi una porta aperta. si può come- migliorare uguale, ragazzi. Chiaro. Tranquilli, ok? Si può migliorare uguale. Ed è molto carino questo. Ed è molto carino perché, te l'ho detto, ci permetti di avere una buona intensità di carico. Quindi possiamo caricare anche abbastanza. Adesso te lo faccio vedere. Allora, posizione un po' ambigua, ma è così. Allora, voi quando siete in questa posizione o non vi smuovete, Quindi tu dici che questo è stabile, Au! paradossalmente. Ma scherzi? Perché visto così non sembra. invece. Stabilissimo, te non ti muovi, l'unica cosa che puoi fare è questo. Non fatelo se vi scappa di andare in bagno, perché se no non la fate. Io devo essere sincero, riesco a essere più stabile col potty curl che con un curl in piedi così. Te mi dici, ma come cazzo è possibile? Sì, perché quando non ce la Vero. fai più, cosa inizi a fare? Inizi a fare questo, Compensare. inizi a fare questo, o questo esercizio che ho fatto vedere adesso, non lo fai. Dopo il pressure curl ci sarebbe stato buono, ci sarebbe stato utile, sì, Spalle estesa, Bayesi. sì, un Bayesian o anche un curl su pacca 45. Ma noi non avevamo voglia di portare troppa roba in giro e abbiamo fatto questo. E ci piace. Ci E in più- piace, ragazzi. E in più comunque, no, molto carino perché questo le persone non lo conoscono. Infatti è molto interessante. Questo Volevo non lo fare- conoscono. Sapevo che poteva essere qualcosa di Questo- sì, interessante. lo- Quando lo- mi ha detto facciamo il potty curl, io... Chi? Sì, l'ho detto apposta perché tutte le volte che propongo il potty fanno ma che mi stai prendendo per il culo? No, esiste. Infatti è per questo soprattutto te l'ho fatto vedere. Bellissimo. Bella roba. Feeling è figo, si sente proprio il bicipite, si strizza. Ecco, termine molto old, strizzare i bicipiti. Però
Un'altra? Un'altra ce l'hai? Se non la fai non torni a casa, eh? Ok. Ragazzi, bicipiti in pump ci sono. Ora la parte dietro, tricipiti. È la parte, secondo me, più importante del braccio. Per l'occhio, perché... Per l'occhio. Ti dà la Dovini. tridimensionalità del braccio. Se te, lascia fare che te hai un braccio sproporzionatamente ma enorme. parli tu, parli. No, no, ma te c'è qualcosa di verosimile. Te c'hai un bicipite, mi piace un sacco. Tiralo. Porti come un po' avanti, tipo. Ecco, mi piace. Guardate qua, che è sta roba? È punto forte. Ma che dai. combinato qua? Boh. Vabbè. Tricipiti, push down col cavo ovviamente in alto, ma con i cavi dietro di noi e non davanti. Perché? Stando in questa posizione abbiamo più tensione, il punto di massima tensione è circa qua, ok? Stando al contrario abbiamo un pochino più tensione in allungamento, ok? Perché il punto di massima tensione è circa qua. Quindi quando il tricipite è un pochino più allungato, ok? La differenza è questa, abbiamo un pochino più di tensione in allungamento per gli amanti dell'allungamento, questo è un push down migliore. Partiamo subito con la serie allenante, qui facciamo circa 3 serie da 8-10 reps, ok? Rimaniamo su un range medio in questo modo, ok? Non è male questo macchinario perché stiamo seduti e via. Le parziali, proprio in allungamento. sì, le parziali per in allungamento. finirlo, Quando fate un esercizio con una buona tensione in allungamento, parziali in allungamento sono pazzesche, ottime. Le fai sempre. Sì, sì, quando il focus è... quando c'è una buona tensione in allungamento, sì. L'ultima. L'ultima. Ok. Cheating, cosa ne pensi? Può aver senso in determinate situazioni per esasperare un po' il cedimento, ma dipende intanto in quali esercizi. Ok. Quindi multiarticolari fondamentali non citate. Fondamentali intendo i classici. Allora, lo stacco io non lo ritengo utile per ipertrofia, zero. Mm, Deadlift non serve a un cazzo. non ti... No, che serve per ipertrofia il deadlift? Solo prestazionale. E allora, non è che i muscoli non vengano stimolati, Certo. Cioè, assolutamente puoi crescere con il deadlift, ma perché fare un esercizio che ha un impatto neurale estremo? La fase negativa, eccentrica, non c'è. Quindi ci sono degli esercizi migliori. Vuoi stimolare i femorali bene, fa una leg o degli RDL. Mhm. Vuoi stimolare bene i glutei, fa degli RDL o Chiaro. un hip thrust o degli sludge. Quindi di base sui fondamentali cheating no, per una questione di sicurezza. Sì, ero uscito dal discorso. Sì, panca ad esempio. Se citate una panca vi fate male. Certo, Ragazzi, certo. vi fate male. Siamo qui, push down, voglio esasperare un po' il cedimento, è l'ultimo set, ne dovevo fare 8, ne vengano 6, facciamo le ultime 2 con un leggero cheating, il muscolo si attiverà in maniera non come prima, come le reps precedenti, perché ovviamente il cheating ti mangia il lavoro, però comunque lo riuscite a stimolare un po', riuscite a esasperare il cedimento. Io ti voglio sfidare a fare una cosa. Vai. Ti do 100 euro, ce l'ho lì, anzi 200 euro se mi stacchi da terra questo manubrio, distendi le gambe, quindi così, stacco singolo, con una mano. Una mano? Una mano sì. Così tipo? Così, prendi e lo stacchi. Vado ragazzi. Oh, No. è facilissimo. È facilissimo. Quanti chili è sto bagaglio? 100. Solo Ma 100. tu ci riesci?
Io ci Proviamo, adesso allora, no, proviamo. aspetta, ti spiego. Io ci riesco, Mm. lo faccio come allenamento, cioè per me è riscaldamento, però ho un leggero fastidio alla schiena oggi e quindi devo rimandare la Vabbè, cosa. non ragazzi. avrei mai detto, però ragazzi, Devo, va mi bene, dispiace, va bene. devo rimandare. Gli crediamo, Sì, gli crediamo. prossimo video te lo stacco con 2 Col dita. mignolo. Cioè, Comunque ragazzi, io non ce l'ho fatta a sollevarlo, però se raggiungiamo i 4.000 iscritti al canale, vi prometto che mi impegno a sollevare questo bimbo qui di 100 kg. Mettete like, lasciate un commento, non vi costa niente, per me mi permette di portare sempre contenuti migliori, con più qualità, con professionisti del calibro di Leonardo, e quindi ragazzi ci saranno nuovi video e nuove avventure. Iscrivetevi e supportate il canale. Ok ragazzi, direi che siamo condizionati anche un minimo sui tricipiti. The last one, quindi Yes. 2-2. Allora, visto che abbiamo parlato di allungamento, eccetera, adesso ti propongo l'esercizio migliore sempre non ti dico i nazisti dello science based, ma Ok. per chi è favorevole ai nuovi studi. E qui gli do ragione perché anche secondo me questo è un ottimo esercizio. Le estensioni dietro la testa, singole o katana Assolutamente. extension, o comunque questo Assolutamente. esercizio è ottimo perché abbiamo la flessione della spalla, l'allungamento dei tricipite al massimo e un'ottima tensione appunto di allungamento. Uno dei miei esercizi preferiti in Sì, assoluto. questa è una bomba. Molto utile perché ci consente di capire se abbiamo lavorato bene nell'esercizio precedente, dove appunto abbiamo lavorato con tutte le braccia. Quindi se vediamo che un braccio scende prima dell'altro, vuol dire che Chiaro. ci sono un po' di scompensi, ok? E comunque lavorando unilateralmente, come abbiamo detto prima, riusciamo a dare un focus un pochino più dettagliato. Ecco. Bello. Dai. Su. Ok, minchia, chi c'è dei tricipiti fanno paura, Bella roba. Feeling? Ottimo. Benissimo. Forza, Minimo un'altra. Minimo un'altra. Minimo. Andiamo. Ok, ok. Lento, lento nella discesa, Che c'è una buona tensione in questa parte qua. Mezzi colpi. 1, 2, 3, forza, 4 e 5. L'ultima, ok, stop. Ok ragazzi, arm day terminato, stiamo scoppiando, lui scoppia più di me ovviamente. Cosa dici? Come mi hai visto? Così su 2 piedi? Pazzesco. Addirittura. Cazzo. Le braccia è il punto forte. Abbiamo allenato il punto forte ragazzi, oggi giocavo in casa, giocavo facile. Allora, buon giudizio? Sì, assolutamente. Ti spoglio ora. Con le mutande però, perché quelli lì sotto così. Ok. Non mi ok, interessa. Ok, vado. Bello, Bella roba, Porca troia. Back. Vabbè, non è mica male. Eccolo. Non male. Addome e gambe? Te hai gareggiato nel bodybuilding o classic? Bodybuilding. Bodybuilding, per forza, sì. Bust muscular? Qual è la tua? Questa. Bella. Te sei uno che migliora a vista d'occhio, vedo, Cioè, hai proprio una struttura fisica davvero pazzesca.
prendiamo e portiamo a casa. No, molto bene, molto bene. E che dire? Bravo, complimenti. Leo. Complimenti. Voto da 1 a 10 poi, un Da 1 a voto? 10 ovviamente. Natural. Sì. Natural è 9,5. 9,5? Scherzo, guarda, stai benissimo. Oh, ti ringrazio. Va. Tu che ne hai visti e gli allievi. No, stai davvero molto bene. Leo, Sono divertito. mi sono divertito io, grazie mille per questo Arlo Day, il primo sul canale. di Ma io non nuovo. poso? Ma che cazzo mi sta chiedendo? Certo, Cioè, no, non lo aspettavo voglio che più me lo fare. chiedesse. Guarda, non Vai, sono rimasto vai. mai. Madonna mia. Ciao. Venga. Boom. Ok ragazzi, abbiamo visto anche la condizione, mi porto a casa le belle parole dette da Leo che ha giudicato un po' il mio fisico No, bene. Che dire? Grazie Leo, A te? ci si vede presto e come dico sempre, alla prossima. So we have great times.